Ragazzi, di performante di Epilab. Sono molto contento oggi di presentarvi una delle dashboard più belle che ho mai provato. Veramente, veramente splendida. Naturalmente Epilab ormai si è specializzato moltissimo nelle dashboard perché anche nel suo shop ce ne sono tantissime. Ho già recensito il modello più piccolo delle sue dashboard, ma ragazzi siamo qui oggi per parlare della dashboard 7,8 pollici di Epilab. Non perdiamo altro tempo, come dico sempre, banda alle ciance, sigla! Ciao ragazzi, come ho detto siamo qui oggi per parlare della D-Performante, l'ultima dashboard prodotta da Epilab. Non mi perdo troppo in chiacchiere e vi dico subito, in questo caso anche la confezione ha fatto un enorme passo in avanti. Si apre con delle clip magnetiche che subito vi fa capire la cura che ha in questo prodotto, l'amore che ha verso la sua dashboard. Subito all'interno troveremo due cavi USB, uno mini USB USB 2, l'altro micro USB USB 2.0. Questo perché separatamente arriverà corrente e passeranno i dati per la parte LED e per la parte di alimentazione del monitor stesso. In più un cavo HDMI che manderà il segnale video al monitor. Esatto, perché di base questa dashboard viene vista dal vostro PC come un secondo monitor. Sempre all'interno la staffetta in carbonio da 3 mm per poterla montare sulle vostre basi. Questa staffetta è compatibile con SYNCUBE 2, SYNMAGIC e Podium, ma naturalmente penso se avete anche altre tipologie di esigenze, il mio consiglio contattate Eddie di Epilab perché secondo me troverà la situazione adatta anche per voi. In più queste due lunghe asole che permetteranno di spostare la dashboard più in alto e più in basso secondo le vostre esigenze. Troverete poi queste due viti, in realtà sono delle viti particolari molto carine che servono proprio per regolare in maniera molto veloce l'altezza della dashboard stessa, e sempre all'interno tutta la bulloneria che servirà per montarla. E poi ragazzi la dashboard molto molto bella. Io preferisco adesso farvela vedere direttamente d'accesa perché rende molto di più la bellezza di questo prodotto. Come vi ho detto parliamo di un monitor da 7,8 pollici 1280x400. Il tipo di risoluzione è, per quanto riguarda l'altezza, vicina a quelle che sono anche le dashboard da 5 pollici di Bocor. Naturalmente in lunghezza ci sono 1200 punti proprio perché è molto più lunga rispetto a quello, ma vi invito a vedere la definizione per quanto si possa vedere da un video, cercherò di farvela vedere il più vicino possibile, ma ogni scritta, anche la più minuscola, risulta perfettamente leggibile, anche per chi non porta gli occhiali come me. Barker, di qua si dovrebbe andare sul terrazzino che sta in coda al vagone. Vieni, godiamoci questo grandioso panorama. Oh, McBarker, senti che roba! Arriviamo agli aspetti estetici. Tutto il corpo esterno intorno alla dashboard è fatto in stampa 3D, ma ben ricoperto da questa alcantara molto molto piacevole e in realtà dall'ottimo senso racing. È lo stesso tipo di lavorazione che ho trovato anche nell'altra dashboard e che dona effettivamente un bel effetto quando ce l'avete montata sui vostri motori. Tratto distintivo di Epilab è che nella parte frontale e nella parte retro abbiamo delle piastre in plexiglass. In questo caso nella parte frontale è un plexiglass nero lucido
in cui sempre serigrafata la scritta EpiLab. Lavorazioni, ragazzi, veramente di altissimo livello, e anche la precisione dei tagli del progetto veramente fatto molto bene. Vi dico subito che nella parte frontale sopra il LED c'è una piccola patina un pochino opaca, innanzitutto per togliere un pochino di esagerata luminosità, anche se sono regolabili, che dona un effetto più bello rispetto a quando avete un LED che direttamente spara luce ai vostri occhi. Anche nella parte sotto ci sono altri 8 LED, in realtà sono 4 e 4 che potrete configurare tramite CMAB. Nella back cover, come vi ho detto, una lastra di plexiglass molto piacevole, con l'adesivo di performante e il numero di serie della dashboard stessa, sempre un effetto di prodotto premium che EpiLab offre nei suoi lavori. Sempre nella parte dietro ci sono questi due fori dove poi andrete a regolare la staffetta, ma io ve lo faccio vedere al volo, anche così vi rendete conto come funziona. Vedete, si fermano nella parte dietro queste due viti, ma tutto si può fare con le mani, e potrete poi tranquillamente spostare la staffetta più in alto o più in basso e poi andare leggermente a stringere il tutto. Arriviamo poi alla parte laterale dove ci sono le due connessioni USB e l'attacco HDMI. Personalmente, seppur visibili, preferisco connessioni di lato o sotto in altri casi, perché offrono la possibilità di montare il monitor molto vicino. Per mio gusto personale è una tipologia di attacco che consente un setup di mio gusto migliore, ma naturalmente vi dovete trovare davanti questi cavi. Nel caso di EpiLab vi fornirà questa retina raggruppa fili, molto carina, in realtà anche molto racing. Io in delle foto e nei video che vi manderò andate a vedere un pochino anche l'aspetto estetico di tutta quanta la cosa. Effettivamente dal mio punto di vista un effetto estetico da auto vera, che è proprio la caratteristica che riscontro nell'estetica una volta montata dei prodotti EpiLab. Si integrano molto bene naturalmente con tutte le basi, ma proprio l'effetto per le dimensioni, per lo spessore, per i materiali utilizzati è molto vicino a farvi sentire un pochino più in un'auto vera. Arriviamo poi alla dashboard, perché anche questo in questo caso lo trovo un plus di questi prodotti, perché EpiLab vi offrirà all'interno del pacchetto una dashboard preconfigurata, un sistema anche di LED preconfigurati anche per l'utilizzo dei LED sotto. Ma come parli bene, ma certo pensi che sembrai uno. Tutti studiati da EpiLab. Naturalmente è una dashboard molto completa, in più studiata anche per la parte dei pit. Io mi manderò dei video per farvi vedere che c'è tutta una sezione all'interno dei pit dove potrete vedere la leaderboard e vari settaggi che possono essere utili durante il pit stop o nel momento comunque in cui siete fermi ai pit. Ma una volta poi usciti dalla pit lane, naturalmente si attiveranno tutte quelle altre dashboard che vi serviranno alla guida. E anche in questo caso, ragazzi, ci sono tantissime pagine che ha preconfigurato Eddie, e naturalmente tramite CMAB potrete scegliere l'ordine, potrete scegliere quelle che volete visualizzare, ma il lavoro che c'è dietro è stato certosino, anche con tutti i plugin. Poi lo vedrete nella fase di installazione proprio della dashboard, che comunque c'è un video fatto da EpiLab che vi mostrerà tutti i passaggi da fare per installare nel modo corretto la sua dashboard, e vedete anche tutti i plugin che sono stati utilizzati per fornire tutti i dati necessari alla dashboard. In più ha fatto delle piccole chicche anche per gli utilizzatori di iRacing, per vedere anche le rating. Insomma, veramente tantissime opzioni. Naturalmente perché anche questo genere di dashboard qui è un fuori misura rispetto alle dashboard normali, e quindi magari per distribuire meglio tutte le informazioni, a mio avviso è più corretto creare una dashboard ad hoc. Ma ragazzi, il lavoro è stato fatto già da Eddie di EpiLab e vi troverete una dashboard davvero completa. Come vi ho detto, nella parte sopra ci sono 16 LED configurabili, ma anche in questo caso riceverete già la configurazione fatta da EpiLab, e naturalmente tramite CMAB potrete scegliere l'intensità dell'illuminazione sia della parte sopra che della parte sotto. Ma naturalmente penso che sia arrivato il momento di farvela vedere in azione. Car on the right. Clear on the right.
Car on the right. Clear on the right. Car on the right. Clear on the right. Ragazzi, bentornati e arriviamo alle conclusioni finali. Io naturalmente non è il primo prodotto che ricevo da AP Lab e dal primo giorno che l'ho conosciuto ho visto sempre in questa azienda una cura molto maniacale di quelli che sono i dettagli e li rivedo tutti anche in questo gioiellino. Io in realtà aspettavo già da tempo di poterla recensire perché è un form factor che mi piace davvero tanto, perché in realtà già anche con la schermata iniziale è possibile mettere veramente molte informazioni e anche a livello estetico sembra ancora di più quello che potrebbe essere un cruscotto reale. Altro punto che mi piace molto di AP Lab è che ha creato una sua linea estetica, cioè anche se lui non mettesse serigrafato qua il suo nome, in realtà la sua firma si vede già dalle caratteristiche estetiche del suo prodotto e per me questo ha un valore altissimo quando vado a giudicare un prodotto. Per il resto, che dirvi, funziona benissimo. Naturalmente in questo caso dovete fare una prima configurazione per andare a installare nel modo corretto la dashboard e per poterla utilizzare al meglio, ma una volta montato tutto, ragazzi, vi basterà far partire SIMAB e tutto si accenderà e funzionerà nel modo più perfetto possibile. Un piccolo consiglio che vi do una volta montata è di attaccare la parte dell'USB di alimentazione del vero e proprio schermo a una porta USB già alimentata e se possibilmente anche con un pulsante di accensione. Questo perché di base appena accendete il computer la dashboard si accenderà e quindi per esempio a me dà fastidio che si accenda per forza anche la dashboard quando io non la voglio utilizzare e quindi con il pulsantino sull'hub USB potrete andare a spegnerla e averlo spento. Ragazzi, io poi sarei curioso da parte vostra, dirmi che ne pensate anche a livello estetico, se conoscevate già il prodotto e se eravate lì per acquistarlo, perché personalmente io ve lo straconsiglio. Naturalmente è una dashboard che fa parte dell'alto livello di quelli che possono essere prodotti di questo genere, perché parliamo di un prezzo di 499 euro, ma in linea con quelli che sono prodotti similari e probabilmente rispetto anche ad altri prodotti costa anche un pochino meno, ma offre una qualità nel dettaglio e nella qualità dei materiali a mio avviso di altissimo livello e quindi proprio per questo mi sento di straconsigliarla a tutti quanti. Naturalmente spero che il video vi sia piaciuto, nel caso mettete un bel like al video, andatemi a cercare su Facebook MDS Simparts, mettete un like anche lì, è il miglior modo per supportare il mio lavoro e ragazzi, che dirvi, ci vediamo alla prossima review, ciao!